una poesia di vladimir vladimirovic mayakovsky una qualsiasi si intitola a piena voce al nostro futuro ragazze e ragazzi ci appartiene spettabili compagni descendenti frugando nell'odierna merda impiatrita studiando le tenebre dei nostri giorni voi forse chiederete anche di me e forse vi dirà un vostro dotto coprendo di erudizione lo sciame delle domande che disse pare un certo cantore dell'acqua bollita nemico giurato di quella corrente professore toglietevi gli occhiali io stesso narrerò di quel tempo e della mia persona io pulitore di cessi ed acquaiolo dalla rivoluzione mobilitato e chiamato andai al fronte dei giardinaggi nobiliari della poesia donnetta capricciosa possedeva un leggiadro giardino una figlia una villa un laghetto la calma ho piantato da sola il mio giardino e da sola lo innaffierò chi versa versi dall'annaffiatoio chi ne spruzza dalla bocca piena riccioluti versetti s'accenti rimette e chi diavolo le sbroglierà per questa massa non c'è quarantena smandolinano sotto le mura non è soverche onore che da siffate rose si ergano le mie statue nei giardinetti in cui sputa il tubercoloso e in cui girano le puttane i teppisti e la sepilide a me l'agile prop è venuto a noia vergare romanzo per voi sarebbe stato più lucroso e più seducente ma io addominavo me stesso schiacciando la gola della mia stessa canzone ascoltate compagni discendenti l'agitatore lo strellone capo soffocando torrenti di poesia scavalcherò i volumetti lirici i volumetti lirici come un vivo che parla ai vivi verrà verso di voi nella distanza del comunismo non come un canoro paladino di igienina il mio verso giungerà superando crinali di secoli e teste di poeti e governi il mio verso giungerà non al modo di uno strale in una caccia da morini e denari e non come giunge ad un numismatico un logoro baiocco non come la luce delle stelle morte il mio verso faticando squarcerà la mola degli anni e apparirà ponderabile ruvido lampante come nei nostri giorni è entrato l'acquedotto costruito dagli schiavi di roma nei tumuli dei libri nei sepolcri dei poemi scoprendo a caso le lamina dei versi voi le palperete con rispetto come un'arma vecchia sì ma minacciosa io non sono vezzo a vezzeggiare l'orecchio con la parola l'orecchio di una vergine tra i cappellini e riccia rettino non arrossirà se sfiorata da frasi scorrini spiegata e imparata le truppe delle mie pagine passo in rassegna il fronte delle righe i versi stanno pesanti come il piombo pronti alla morte e alla gloria immortale spianando compatte le bocche di fuoco dei titoli spalancati i poemi si sono rappresi arma fra tutte prediletta pronta a lanciarsi con grido di guerra si è raggelata alla cavalleria delle arguzie levando le aguzze lance delle rime e tutte queste truppe armate fino ai denti che per vent'anni volarono da una vittoria all'altra sino all'ultimissimo fogliettino io le consegno a te proletario del pianeta ci ordinarono di andare sotto la rossa bandiera gli anni della fatica e i giorni dell'inedia in realtà ho saltato un verso ogni nemico della classe operaia è mio vecchio e acerrimo nemico ci ordinarono di andare sotto la rossa bandiera gli anni della fatica e i giorni dell'inedia noi aprivamo ogni giorno i tomi di marx come in casa propria si aprono le finestre ma anche senza leggerli noi comprendevamo da quale parte andare in quale campo combattere noi la dialettica non l'abbiamo imparata da hegel con strepito delle battaglie rompeva il verso quando sotto i proiettili dinanzi a noi fuggivano i borghesi come noi fuggivamo una volta dinanzi a loro dietro i geni vedeva sconsolata si trascini la gloria e marcia frunedre muori verso mio muori come un gregario come sconosciuti morivano i nostri soldati all'assalto me ne infischio dei massi di bronzo me ne infischio del muco marmoreo mettiamoci d'accordo sulla gloria da che siamo fra di noi ci serve di monumento comune il socialismo edificato nelle battaglie compagni discendenti controllate i cavitali dei dizionari dall'ete affioreranno residui di parole come prostituzione tubercolosi blocco per voi che siete sani e destri il poeta ha leccato gli sputi polmonari con la lingua scabra del manifesto con la coda degli anni io assumerò l'aspetto dei mostruosi fossili caudati compagna vita andiamo compagna vita andiamo percorriamo più in fretta nel piano quinquennale i giorni che ci restano a me nemmeno un rublo i versi hanno messo da parte gli ebanisti non mi hanno ammobiliato la casa e tranne una camicia lavata di fresco dirò in coscienza che non mi serve niente vabbè grazie a tutti